Lasciatemi soffrire tranquilli, chi vi chiede niente a voi, mi ha chiesto qualcosa, no, voglio solo soffrire bene, mi distraete, non mi riesco a concentrare, con voi qua non mi riesco, tu che, capito, soffro male, soffro poco, non mi diverto, non c'è quella bella sofferenza, voglio stare proprio a soffrire, proprio soffrire, capito, voglio stare, ma tu mi distratti, potete fare niente che stai qua, mi distratti.